5, 4, 3, 2, 1, via, destra 2 lascia, 0, 2 lascia, per sinistra piena, per sinistra piena tieni, per frena sacrifica destra 3 tieni, subito, tornante sinistro lascia, per sinistra piena, per destra 5 lascia, 30, frena ritarda destra 3 vai, sì, 50 sinistri lascia, sacrifica sinistra 4 meno tieni, in destra 4 meno lunga vai, lascia, 80, allo spigolo frena dopo tornante sinistro, 30, tornante destro lascia, 50 destri, ritarda molto destra 3 meno vai, lascia, 30, ritarda destra 3 meno, sì, tutto lascia, 30, sinistra 4 lunga lunga chiude frena, tornante sinistro, in destra 4 sì dopo vai, lascia, per sacrifica destra 3 meno tieni, in ritarda sinistra 3 gira lunga, lascia, 30, ritarda destra 3 meno tieni, subito sinistra 4 mai, lascia, 0, 3 tieni, sacrifica destra 5 sì, subito frena ritarda, sinistra 2 tieni, subito tornante destro lascia, per sacrifica destra 4 tieni, subito tornante sinistro lascia, 30, tornante destro, 50, destra 4 mai, lascia, 0, 4 tieni, in frena dopo, tornante sinistro, 50, albiro frena ritarda sinistra 3 vai, lascia, 30, frena destra 2 vai, lascia, per destra 2 no, subito sinistra 3 vai, vai qua, 30, sinistra 5 lunga lunga, 30, frena sinistra 4 meno scorca sale, 30 destri, sinistra 3 vai, per destra 4 vai, via, dosso dritto, 80, sinistra piena, 150, vista sono mossi, sacrifica dosso dritto, 50, destra piena, lascia, in frena, destra 4, e frena rotto, chicane, entra destra, per sinistra 5 vai, sale rotta, per destra 5, dosso pieno, 150, sotto di 1, sacrifica dosso destro, per frena, sinistra 4 meno, 100, ritarda molto alla botte, sinistra 4 vai, lascia, 30, sinistra 4 corta, lascia, per ritarda albiro, sinistra 2, lascia, vai, 50, ritarda a destra 3 vai, lascia, per destra 2 vai, lascia, 50, ritarda molto, torna albiro, sinistro, 50, destra piena, lascia, subito, destra 2, 0, 3 vai, lascia, 50, frena, torna albiro, sinistro, 50, allo specchio, destra 2, tieni, in ritarda molto, sinistra 4 vai, tieni, per ritarda molto, destra 3 meno, vai, lascia, 30, 3 meno, vai, lascia, 30, ritarda molto, sinistra 3, chiude, 2, tieni, per destra 4 meno, lascia, 0, 3 meno, meno, lascia, 80, destra 5 vai, tieni, subito, destra 4 meno, tieni,